Buongiorno cari amici di Un Sorriso in Più e ben ritrovati. Dico ritrovati? Sì, perché oggi riprendo, dopo una sospensione volontaria di circa 2 mesi, la mia attività, vi ricorderete, la mia attività con parole, poesia in musica con John. Cari nonnini, come state? Dei messaggi, delle foto e dei video che mi arrivano, sembra proprio che i vostri animatori vi stiano coccolando, si capisce che vi vogliono bene. E anche vedo dai vostri volti che sono sorridenti, e vuol dire che siete felici, e una voglia di sentire, di ascoltare e di fare. Bene, complimenti. Bene. Veniamo a noi. Durante la mia pausa ho intrapreso un'altra attività, sempre naturalmente per starvi vicino, per farvi un po' di compagnia. E vi ho accompagnato a visitare alcune città con dei video. Allora, per dare un po' di continuità a questi video, a queste città, ho scelto per oggi una canzone legata a una città italiana naturalmente, tra le più belle, le più famose, ma famose in tutto il mondo, una città piena di storie e soprattutto di arte, che sicuramente l'avrete visitata. Si tratta di Firenze. Appunto la canzone che ho scelto per voi è Firenze sogna. Ve la ricorderete sicuramente e magari l'avete anche ballata al ritmo di questo bellissimo valzer lento. Questa canzone è stata scritta, parole e musica, da un certo Cesare Cesarini, nel lontano, pensate, 1941. È stata cantata dai più famosi cantanti di quell'epoca e anche dai più recenti. Vi cito solo qualche nome. È stata cantata da Claudio Villa, da Luciano Tajoli, da Arturo Testa, ma anche tra i cantanti recenti, molti altri cantanti. Penso che questa canzone sia tra le più romantiche o addirittura la più romantica e poetica, perché qui raggruppa proprio il romantico e il poetico. Ora vi leggerò il testo e come di consueto, perché possiate cogliere meglio il senso e il significato di questo canto. Firenze, stanotte sei bella in un manto di stelle, che in cielo risplendono tremule come fiammelle. Nell'ombra nascondi gli amanti, le bocche tremanti si parlano d'amore. Intorno c'è tanta poesia e per te, vita mia, sospira il mio cuore. Sull'arno d'argento si specchia il firmamento, mentre un sospiro e un canto si perde lontan. Dorme Firenze sotto il raggio della luna, ma dietro ad un balcone veglia una Madonna bruna. Balconi adornati di pampini e glicini in fiore. Stanotte schiudetevi ancora, che passa l'amore. Germogliano le serenate, Madonne ascoltate, son 1000 canzoni. Un vostro sorriso è la vita, la gioia infinita è l'eterna passione. Sull'arno d'argento si specchia il firmamento, eccetera, eccetera. Ora ve la canterò e magari la canterò con voi, magari anche solo il ritornello, che sicuramente lo riconoscerete. Firenze, stanotte sei bella in un manto di stelle, che in cielo risplendono tremole come fiammelle. Nell'ombra nascondi gli amanti, le bocche sognanti si parlan d'amor.
Intorno c'è tanta poesia, per te vita mia, sospira il mio cuor. Sull'arno d'argento si specchia il firmamento, mentre un sospiro, un canto si perde lontan. Dorme Firenze sotto il raggio della luna, ma dietro ad un balcone veglia una Madonna bruna. Balconi adornati di pampini e glici in fiore. Stanotte schiudetevi ancora che passa l'amore. Germogliano le serenate, Madonne ascoltate, son 1000 canzoni. Un vostro sorriso è la vita, la gioia infinita, l'eterna passione. Sull'arno d'argento si specchia un firmamento, mentre un sospiro e un canto si perde lontan. Dorme Firenze sotto il raggio della luna, ma dietro ad un balcone veglia una Madonna bruna. Ma dietro ad un balcone veglia una Madonna bruna. Bene. Allora, vi è piaciuto il brano? Io spero di sì. Spero e vi ringrazio per la vostra attenzione e con la speranza che appunto che la scelta di questo brano legato a questa bellissima città sia stato di vostro gradimento. Non mi resta che salutarvi e dirvi arrivederci al prossimo appuntamento con la prossima canzone. Non so ancora quale sarà perché non ho ancora scelto, devo pensare, ma sicuramente sarà un'altra delle canzoni che vi piacerà, che sarà legata ai vostri ricordi. Non mi resta che salutarvi, dirvi arrivederci e un grosso abbraccio e un bacio da John.